Il passato deve restare passato. Fra un attimo benediremo la prova. Ma prima dobbiamo accogliere gli ospiti. Da 2 anni ormai siamo in pace con i Carja. È tempo di recuperare i legami di scambio con Meridiana. Questi emissari oggi sono venuti da noi in segno di pace. Pace? Quale pace? Un annuncio di gratitudine, scritto Vostri per mano del schiavisti! Re Sole Vostri Abad. schiavisti! Maledetto! Ehi, giù la frutta! Fedeli Nora, giù la frutta! Sono un Oseram, non un Carja. Quindi sarò molto franco, il 13° Re Sole era un pazzo omicida. È così. Un tiranno e un mostro. Ha saccheggiato la mia tribù per i suoi sacrifici come la vostra. Ha rapito anche mia sorella. Io odiavo i Carja. Ma il 13° Re Sole è morto 2 anni fa. E chi l'ha ucciso? Il 14°. Già. E non perché volesse il potere, ma perché qualcuno doveva porre fine alle atrocità di suo padre. Vero! Il messaggio che questo povero sacerdote vuole leggere è una richiesta di scuse. Giunge dalle labbra del 14° Re. E quindi potreste prestargli attenzione. Grazie. Un annuncio di gratitudine, scritto per mano del Re Sole Avad, 14° sovrano della stirpe raggiante. Sembra che ce L'alta l'abbia. matriarca Tirsa ha esagerato È stavolta, uno degli ospiti. invitando questi Dispositivo sanguinari sconosciuto Carja nelle rilevante. nostre terre. Cosa significa? Sono con te come la luce L'alta del matriarca sole, Tirsa ha esagerato grazie agli stavolta, alberi più invitando robusti. questi sanguinari Carja nelle nostre Mentre la terre. tua progenie Resto con l'alta matriarca. Indossa un focus. Non dovremmo Come permettere lì. ai Carja di inquinare le nostre terre. possano ergersi forti nel sole. Dove ha trovato un focus? Per averci accolto nell'abbraccio. Oltre a te non ho mai visto nessuno con indosso un focus. Dove l'hai trovato? Cosa? Una Nora? Con addosso uno di questi? Ma è impossibile! La tua tribù teme i luoghi antichi. Li proibisce. Chi dice che sono come gli altri Nora? Beh, forse non lo sei. Ci hai rovistato nelle rovine del mondo di metallo. Che cosa c'è? Scusami. Un'anomalia. Olin, vedo che ti stai dando da fare, Torno fra poco. Aspetta, No, parliamo dopo. Devo andare. Wow, sembra più sbronzo di quanto pensassi. Ehi, vedo che hai lo stesso gingillo che Olin tiene in testa. Da quando quegli affari vanno di moda? il suo nome è Olin. Chi è? E questo dove l'ha preso? È soltanto un rovistatore con amici importanti. Passa metà del suo tempo tra manufatti e l'altra metà a bere o a scommettere. Quanto al gingillo, l'avrà rinvenuto da qualche parte. È solo uno strano gioiello che si è messo in faccia. Senza offesa. A te sta benissimo. Credevo che il tuo amico finisse sotto una pioggia di frutte, ma tu hai placato gli animi. Grazie. Mai avrei pensato di farcela. I Nora sono ancora infuriati con i Carja per via dei giorni rossi. Come dargli torto? Non avevo mai visto un'armatura così. Non hai mai visto l'acciaio dell'avanguardia? Allora te lo presento. Maglia ad anelli per gli impatti. Così solida da strangolare un secodonte. Deve esserlo. L'avanguardia è l'elite del Re Sole. Guerrieri letali e fieri distruttori di macchine. Potrebbero dare parecchio filo da torcere perfino a una Amazzone Nora come te. Con tutto quel metallo a rallentarvi? Ne dubito. Ma non saprei. Per come lo vedo io mi sembra un incontro piuttosto alla pari. Cos'altro puoi dirmi di Olin? Ti interessa così tanto? Inizio a essere geloso. Vabbè, se taccia la natura alla ricerca di rovine, recupera roba e la vende ai nobili. Quando non cerca cose, esplora.
le abilità che vorresti nell'uomo alla guida della tua spedizione. Lo conosco da un po' di anni. È un compagno leale, ama la sua famiglia e regge l'alcol abbastanza. Mi piace. Oltre a questo, non molto altro. Vorrei chiederti un'altra cosa. Se insisti. Ma sarò qui anche dopo la benedizione, se pensi sia un momento migliore. Non avevo mai sentito parlare dei Giorni Rossi. Che cosa sono? La tua tribù era in guerra e tu non lo sapevi. E cos'è? Ti hanno tenuta nascosta? Per caso hai avuto dei genitori iperprotettivi? Sono cresciuta da emarginata, cacciata dalla tribù. Ah, giusto. Ho sentito che in Ora lo fanno. Una cosa crudele, secondo me. Ma perfino un'emarginata sa dello squilibrio delle macchine, no? Di come diventano più pericolose. Beh, il re Sole Folle pensò che se avesse versato abbastanza sangue al dio del sole avrebbe placato le macchine. Non fu così. Ma per anni assalì le tribù e prese prigionieri da sacrificare, tra cui mia sorella. In Ora si fecero valere, ma alla fine subirono delle perdite. Quindi cos'è successo? Com'è finita? Il figlio del re folle ha riunito i Carja ribelli e le lame fiere Oseram. Insieme abbiamo fatto l'impossibile, riprendere Meridiana e uccidere il vecchio re pazzo. Quindi ora è il figlio a sedere sul trono ed è stato un grosso passo avanti. Con Avad, sacrifici e schiavitù sono stati aboliti. Ora la gente di ogni tribù è la benvenuta a Meridiana, perfino gli esuli in Ora. Dovresti davvero visitarla. Tua sorella è stata catturata e sacrificata. È terribile. Catturata? Sì. Sacrificata? No. Ci vuole più di qualche Carja per finire Ersa. È fuggita e ora è il mio capitano. Capitano dell'intera avanguardia, nominata dal re solo in persona. Com'è sopravvissuta? No, è una bella storia, ma piuttosto lunga. Magari un'altra volta davanti a 1 o 3 bicchieri. Oppure vieni a Meridiana e chiediglielo tu stessa. Penso che andreste d'accordo, siete entrambe dirette. Hai detto che le macchine sono più pericolose ogni anno. Sì, ma non serve che te lo dica io. Non lo sapevo. Oh, scusami. Credevo che lo sapessero tutti. Da quanto ho sentito, 15-20 anni fa, le macchine non erano inferocite come lo sono in questo momento. Se un cacciatore si avvicinava, scappavano spaventate. Così abbatterle era difficile, ma non pericoloso, ammesso che fosse abbastanza sveglio da schivarle. Ma poi arrivò lo squilibrio e la situazione cambiò. Così, se un cacciatore le colpiva, le macchine davano di matto e lo caricavano. Passati altri anni, hanno iniziato ad attaccare la gente a vista, spostarsi a un rischio sempre più grande. Come se non bastasse, sono iniziate a comparire nuove specie di macchine, più grandi, più cattive e ben protette. Come il secodonte. Già, quello 10 anni fa. Ma circa ogni 2 anni compare sempre qualcosa di peggiore, credimi. E quale sarebbe la causa? Non lo sa nessuno. E le macchine non lo dicono. Chi sono gli Oseram? Sono la mia tribù, nel lontano nord-ovest. Siamo bravi in 3 cose. Litigare, lavorare l'acciaio e fare distillati. E dimmi, le lame fiere che cosa sono? Credo che la parola giusta fosse mercenari, guerrieri a pagamento. Anche se eravamo molto più leali di quanto sembrasse. Avad non avrebbe mai rovesciato suo padre senza le nostre armi. E ora alcuni di noi servono nella sua avanguardia. Vorrei chiederti una cosa su ciò che hai detto prima. Prego. Dovrei avviarmi verso la benedizione. Già. Senti, forse non dovrei dirtelo, ma è chiaro che tu non appartenga a questo dimenticatoio. Voglio dire, sei sveglia, palesemente in gamba, e beh, andiamo, guardati. Di che cosa stai parlando? Lo sai bene. Se vorrai venire a Meridiana, cercami. Ti porterò in giro e ti presenterò alla gente. Sarebbe una nuova vita, se mai volessi. Comunque anch'io devo andare alla benedizione. Ci vediamo in giro.
magari. Come faccio a divertirmi con quei sanguinari infedeli carci?